Il progetto Grandi Navi fuori dal canale della Giudecca va avanti, anche se questo governo non sarà più in carica e Danilo Toninelli lascerà il dicastero. Sugli approdi diffusi per spostare parte del traffico crocieristico dal bacino di San Marco si procede secondo la tabella di marcia. L'appuntamento quindi sarà per il 22 agosto prossimo per il secondo tavolo tecnico voluto dal ministro. Resta in piedi dunque l'ipotesi di spostare parte del traffico su Fusina e Marghera. Questa l'idea paventata già durante la riunione del 6 agosto scorso, dove erano presenti autorità portuali, rappresentanti della Capitaneria di Porto di Venezia, l'Agenzia del Demanio e tutti gli enti partecipanti, tranne la Regione Veneto e il Comune di Venezia, ma invitati dall'attuale ministro, per decidere definitivamente il blocco degli alberghi galleggianti fuori dal canale. Intanto, entro il 19 dovrebbero essere presentate tutte le azioni da intraprendere per utilizzare immediatamente gli attracchi diffusi, come le banchine Fusina e Lombardia. Il cronoprogramma, a quanto si apprende, è confermato anche perché l'intenzione è quello di accelerare e sbloccare l'impasse che fino ad oggi ha visto regalare momenti di forte tensione tra governo, comune e regione. L'obiettivo principale, ed è quello annunciato dal ministro, dovrebbe essere quello di spostare entro fine del 2020 le prime 30 navi. Invece appare destinato a tramontare con la fine del governo l'ipotesi definitiva per il nuovo terminal individuato a San Nicolò del Lido o a Chioggia, bocciando invece la soluzione Porto Marghera, fortemente sostenuta dal sindaco di Venezia Luigi Brugnaro e dal presidente della regione Luca Zaia, anche sulla scorta delle indicazioni dell'ultimo comitatone riunitisi nel 2017.